Rieccoci, ben ritrovati in diretta con un nuovo appuntamento con Buongiorno Dottore, lo spazio dedicato alla divulgazione medica, ma soprattutto lo spazio dedicato a voi telespettatori che potete intervenire proponendo domande, commenti, dubbi e richieste di carattere medico, come vi propone già la regia. Lo potete fare telefonando allo 011 0600 774 oppure mandandoci sms o WhatsApp al 348 80 40 254. E con grande piacere che faccio il bentornato all'odontoiatra, la dottoressa Giorgia Carpegna. Allora, buongiorno dottoressa. Buongiorno a tutti, grazie di avermi ancora qua con voi. E allora, è un piacere naturalmente, a grande richiesta, dottoressa, riproponiamo bruxismo ed estetica dentale, quindi uno dei tanti temi, uno dei tanti problemi di tipo dentale applicati a qualcosa di cui c'è sempre più richiesta, lo vogliamo dire, cioè l'estetica del sorriso, l'estetica della dentatura. Allora, dottoressa, cosa possiamo dire per cominciare? Ovviamente il bruxismo è uno dei problemi che vanno a incidere molto sull'estetica del sorriso. Assolutamente sì, poiché il bruxismo, oltre a determinare danni a quello che possono essere l'articolazione, un affaticamento muscolare, nel tempo comporta un'abrasione, un consumo di tutte quelle che sono le superfici dentali, e quindi dal punto di vista estetico la prima cosa che i pazienti mi riferiscono quando arrivano in studio è: i denti non sono più lunghi come una volta, inizio ad avere i denti piccoli, corti, non riesco più a masticare bene, o quando sorrido i denti non si vedono più, sono tutti coperti dalle labbra, e di conseguenza quello che mi richiedono, a volte anche portandomi delle fotografie, è: posso tornare ad avere il sorriso come un tempo? E la risposta generalmente, ovviamente bisogna valutare situazione per situazione, ma nella maggior parte dei casi è sì, si può tornare, si possono ricostruire dei denti che si sono consumati. Bisogna ovviamente valutare ogni singola situazione. Allora, intanto una domanda che volevo farle: c'è anche un problema di sensibilità dentale dovuto al bruxismo? Dolori, comunque quando magari si consuma molto e si va sempre più verso la radice del dente? Sì, è una conseguenza, nel senso che non è la sensibilità che porta al bruxismo, ma una persona che tende ad avere problemi di bruxismo nel tempo può avere un aumento della sensibilità, e quindi dolore al freddo, dolore all'acido o addirittura poi al caldo. Questo perché nuovamente, consumando il dente si assottiglia, la parte esterna, quella più protettiva, quella che non contiene nervi all'interno, quindi lo smalto, si consuma, e esponendo poi la dentina o addirittura a volte anche proprio la polpa, il nervo centrale, il dente rimane più sensibile, tant'è che nei casi più estremi di denti consumati bisogna arrivare anche alla devitalizzazione, cioè alla rimozione del nervo all'interno del dente. E allora torniamo alla dentatura, al nostro sorriso. Insomma, nel momento in cui appunto un paziente viene da lei e dice: dottoressa, vorrei riavere la dentatura come ce l'avevo prima di avere questo problema, che cosa si fa? Lo diciamo dopo, perché dovremmo avere una telefonata per la dottoressa Carpegna. Pronto? Oi. Caduta. Allora ricordiamo ancora 011 06 00 774 per le vostre telefonate in diretta, 348 80 40 254 per i vostri sms o WhatsApp. Dottoressa, allora si va a fare una serie di operazioni. Assolutamente, prima di tutto bisogna capire il motivo per cui i denti si sono consumati, se per un'abrasione acida, quindi dovuta a un'alimentazione, oppure se effettivamente dovuti a un'errata masticazione o un problema di bruxismo. Noi abbiamo due tipi di masticazione generalmente: una masticazione chiamata una orizzontale o verticale, in base se quando mastichiamo chiudiamo la bocca solo andando sopra e sotto e stringendo, oppure se effettuiamo dei veri e propri cerchi in senso orario e antorario quando di masticare. Questi comportano un consumo diverso. In base a questo si andrà quindi a valutare se è necessario ricostruire tutti quanti i denti, solo il settore estetico, oppure se è solo il singolo dente che si è consumato. Questo viene fatto generalmente, ovviamente, effettuando una visita, delle radiografie e delle fotografie, una presa di un'impronta con uno scanner digitale, in modo da poter avere la visualizzazione della situazione clinica del paziente a 360 gradi e non solo nel momento della poltrona, tant'è che infatti questi pazienti generalmente vengono poi rivisti una seconda volta, dove viene fatto uno studio della loro bocca.
Sì, intanto è carino questo video che fa vedere un po' il movimento del Quelli che bruxare, sono la insomma. masticazione, esattamente, poi lo strofinamento e il movimento del bruxismo, e più è più forte sono i muscoli, più di conseguenza si possono poi rovinare anche i denti e portare una situazione di discomfort comunque in bocca, perché poi vengono a causarsi dolori alla muscolatura, dolori articolari, problemi di postura e tutte quante delle conseguenze a questa diminuzione del volume dei denti. Allora, intanto chiedo se per caso abbiamo una telefonata. Sì, pronto? Chi c'è in linea? Buongiorno, sono Antonio di Torino. Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, volevo chiederle questo, dottoressa. Io a causa della parodontite ho già perso più della metà dei denti e mi chiedo in particolare una situazione così quali conseguenze può portare a livello generale sull'organismo, in particolare sul cuore, se può dare miocarditi, pericarditi, e quindi in questo caso mi chiedo se col vaccino anti-Covid il rischio di miocarditi e pericarditi raddoppia unito alla parodontite. Allora, in realtà è vero che c'è una correlazione tra i batteri della parodontite e i batteri dell'endocardite, quindi i pazienti che soffrono di problemi cardiovascolari dovrebbero eseguire dei controlli, delle igiene professionali più frequenti in modo da ridurre quello che è l'accumulo di batteri e il rischio cardiaco, quello assolutamente sì. A livello del sistemico la perdita dei denti porta sicuramente a una diminuzione della capacità masticatoria e di conseguenza vuol dire una difficoltà poi anche nella digestione, perché se mastichiamo meno bene il bolo, cioè il preparato che noi deglutiamo dopo aver masticato, sarà meno sminuzzato e di conseguenza lo stomaco avrà bisogno di un maggior contenuto di succhi gastrici per digerirlo e scioglierlo e quindi poi riassorbirlo. Perciò sicuramente a livello poi sistemico una conseguenza ce l'abbiamo. Per quanto riguarda il vaccino, ad oggi per quel che ho letto in letteratura scientifica non c'è correlazione di quello che lei parla, pertanto non ci sono rischi a quello collegati tra la parodontite e il vaccino e i rischi di conseguenza poi cardiaco. Grazie dunque 011 06 00 774 per le vostre telefonate in diretta 348 80 42 54 per i vostri sms o WhatsApp. Così qui il nostro spettatore, partendo da un problema dentale, è andato un po' all'attualità ormai che dura da tanto tempo, insomma, sulla questione anche il periodo di terze dosi, le paure quindi anche legate esatto al vaccino. Allora torniamo a noi, dottoressa, anche perché come sottolineato, dipende molto dal tipo di bruxismo, da quello che è il danno ai denti. Abbiamo visto, già mi ricordo nella scorsa puntata, una dentatura completamente appiattita, apparentemente non brutta ma con i denti ridotti, un'altra invece con denti storti, cavità tra un dente e l'altro, insomma anche in base a quello cambiano molto gli interventi. Intanto parliamo, dovremmo avere però un'altra telefonata, sì? Pronto? Pronto, chi c'è in linea? Caduta 011 06 00 774 per le vostre telefonate in diretta, per parlare in diretta con la dottoressa Carpegna, dicevamo. Dottoressa, sì. Assolutamente ci possono essere diversi motivi per cui andiamo, come dicevamo, a una questione muscolare, per cui abbiamo magari delle dentature, come diceva giustamente, più appiattite, oppure possono esserci degli affaticamenti dovuti a una malposizione dei denti, quindi dei denti storti, che possono quindi portare a un problema di occlusione, e in quel caso è necessario intervenire magari prima con un apparecchio per riportare i denti nella posizione corretta e successivamente allora si può pensare poi di andarli a ricostruire laddove siano stati consumati, assolutamente. Per questo è necessario, come dicevamo, effettuare prima una visita e valutare, non esiste una formula magica uguale per tutti quanti, per tutte le bocche. E vorrei enfatizzare quello che diceva prima, dottoressa, perché io le ho parlato di sensibilità, lei ha detto che è necessario devitalizzare il dente, esatto, questa è una situazione estrema. Curare, per così dire, migliorare il problema del bruxismo può riportare in modo abbastanza agevole anche la dentatura
Assolutamente, come era sì, prima. sì, perché infatti, quello come dicevamo giustamente, quella è una situazione più estrema, però nella maggior parte dei casi è sufficiente andare a ricostruire la parte che si è rovinata e che è stata consumata tramite delle resine o degli intarsi che vengono posizionati sopra al dente, in questo modo da creare come se fosse uno scudo protettivo per il dente sottostante, e in associazione poi con un bite, quindi con una mascherina trasparente un pochino più spessa che impedisce durante la notte di andare a effettuare questi serramenti, questi movimenti che rovinano il dente può preservarsi nel tempo. Allora dovremmo avere una telefonata. Pronto? Pronto? Chi c'è in linea? Pronto? Come si chiama? Da dove chiama? No, il volume è molto basso e comunque adesso non sentiamo niente, sinceramente. Allora, io colgo... intanto dovrebbe parlare più forte, magari avrà o un viva voce, non lo so, qualche problema di audio, perché mi dicono dalla regia che ci sta facendo una domanda, ma noi purtroppo in questo momento non lo sentiamo, non la sentiamo. Allora, cogliamo l'occasione per ricordare alcune regole, nel caso ci fosse anche un problema di guardare il televisore, assolutamente da non fare, almeno quando si fa la domanda al telefono, cioè abbassare a zero completamente l'audio del televisore, che non deve esserci, il televisore deve essere silenziato. Quando parlate con la dottoressa, al massimo, se poi ascoltate la risposta senza con bisogno di ulteriori chiarimenti, allora potete andare ovviamente davanti al televisore e ascoltare la risposta della dottoressa, ma la domanda al telefono deve essere assolutamente fatta con l'audio del televisore a zero. Ricordiamo sempre anche di eliminare il viva voce, non telefonare col viva voce e non intervenire più di una volta per puntata, per diretta. Allora, dottoressa, torniamo sull'argomento. Ecco, come diceva giustamente, si può riportare la dentatura con resine, con quello che diceva lei, in modo non particolarmente traumatico, No, dicevamo. spesso completamente senza anestesia, Ecco. quindi per chi ha timore del dentista, della puntura, molto spesso questi sono trattamenti che non prevedono nessun tipo di anestesia, perché si va solo ad aggiungere del materiale sul dente già esistente, quindi non deve essere ridotto di dimensione, non viene toccato il dente, perché giustamente essendo già stato consumato da quello che è stata la problematica, bisogna mantenere più possibile tessuto sano su cui andare poi appunto a incollare queste resine. Quindi sono trattamenti generalmente che possono essere eseguiti nel giro di un paio di sedute, distanziate di 1 o 2 settimane l'una dall'altra, e completamente senza anestesia, quindi agevoli dal punto di vista anche per chi è un pochino più spaventato. Questo ovviamente parlando di persone che i denti ne hanno ancora tutti quanti nella sua bocca. Certo. Se ovviamente inizia a esserci qualche mancanza, lì l'intervento diventa un po' più complesso, perché bisogna prima andare a ripristinare anche i denti laddove siano stati estratti. Parlando del post-intervento, cosa possiamo dire? Intanto una questione, il bruxismo è un fenomeno che andrebbe comunque in qualche modo curato, perché dopo l'intervento, se si ricomincia a bruxare come o più di prima, poi lei ci insegna che comunque sono molto resistenti queste. Assolutamente sono Però- molto resistenti, però ovviamente possono consumarsi. È ovvio, sempre meglio che si consumi una resina rispetto che il Certo. proprio dente. È vero che nel momento in cui andiamo a ristabilire quella che è l'altezza corretta e la masticazione corretta del paziente, a volte anche i sintomi del bruxismo in associazione con quello che è il bite diminuiscono, perché noi gli ridiamo una corretta occlusione e quindi non ha più bisogno di andare a strofinare i denti cercando la posizione più comoda per lui. Allora, qui abbiamo visto proprio nell'immagine della regia un bite, intanto dovremmo avere una telefonata. Pronto? Pronto? Sospetto che sia lo stesso telespettatore, che noi infatti ci dicono dalla regia di sì. Niente, allora invitiamo a questo spettatore o a non telefonare più o a risolvere il problema dell'audio. Cosa possiamo consigliare nei confronti proprio del bruxismo?
Allora, quello che sicuramente nel momento in cui uno dovesse accorgersi i principali sintomi, al di fuori del vedere i denti consumati o frastagliati o assottigliati nella zona frontale, possono essere, come dicevamo, un po' di sensibilità all'acido, dolore a livello delle articolazioni, gonfiore a livello muscolare delle guance o dell'angolo della mandibola, tant'è che ci sono anche delle situazioni in cui è necessario intervenire effettuando delle infiltrazioni di una tossina botulinica, del classico Botox, per ridurre la forza del muscolo, che tende a far serrare troppo il paziente. Sicuramente affidarsi a un professionista che conosca l'agnatologia o che conosca le tecniche di ricostruzione per rialzare questi denti e riportare a una condizione di comfort il paziente. Questo assolutamente possono essere i principali consigli che possiamo dare. E da un punto di vista così della vita di tutti i giorni, per esempio, ecco, la regia ci propone questo, un po' di consigli, no? Evitare di masticare chewing gum, fare attenzione a non serrare i denti, va bene, mangiare una mela addirittura prima di dormire per stancare i muscoli, Potrebbe rilassare avere con anche azioni esercizi opposte. i muscoli della mascella. Vabbè, sono Sono suggerimenti. suggerimenti che Esatto. possiamo trovare, esistono anche delle applicazioni a volte che ci ricordano, ci danno una notifica ogni Mm, tot minuti da noi esatto. scelto, che ci ricorda di non stringere i denti o ci manda il segnale stai per caso bruxando, e così da renderci consapevole della problematica. Allora, tanto stavo guardando le notizie, perché novembre è stata, tra l'altro, novembre c'è stata la campagna nazionale di Sì, sensibilizzazione da parte dell'ASMI su questo tipo di fenomeno, sicuramente molto assolutamente. diffuso. È sempre più diffuso come problematica, sia perché c'è una maggiore consapevolezza ovviamente di quello che è l'estetica dentale e le problematiche del sorriso e del bruxismo, ce ne rendiamo conto di più, c'è più cura di noi stessi, e allo stesso tempo perché comunque nel momento in cui siamo sottoposti a stress, e gli ultimi 2 anni sicuramente sono stati un periodo per tutti quanti molto stressante dal punto di vista di vita quotidiana, oltre che lavorativo e di salute, uno dei modi in cui viene dissipata la tensione, lo stress ovviamente è il serramento e la tensione muscolare, e quindi per chi già è portato a un bruxismo non ha fatto che peggiorare la tua situazione. Dovremmo avere una telefonata, andiamo a sentire chi c'è in linea. Pronto? Di nuovo. Eccoci. Buongiorno. Buongiorno, Buongiorno. come si chiama? Da dove chiama? Mi chiamo Biagio. Allora Biagio deve assolutamente abbassare a zero l'audio del televisore. Tolga l'audio dal suo televisore. Mi sente? Sì, ha tolto l'audio dal televisore. Sì, Sì. ok, bene, prego. Niente, ho visto la dottoressa in diretta adesso, che diceva del bruxismo, d'estetica dentale, e ha fatto vedere di evitare alcune cose, tipo non masticare chewing gum oppure stringere i denti. Mhm. Da che dipende quando uno gli viene tipo da stringere i denti, che è come se li serrasse? È il sistema nervoso oppure fa parte dei muscoli che magari sono... È Sì, dovuta quello che ha detto un attimo fa. è dovuta a una contrazione muscolare. Nei momenti in cui siamo più stressati o siamo un pochettino più tesi, a volte anche solo più concentrati, per esempio succede spesso negli studenti mentre stanno preparando un esame, tendiamo a stringere di più i denti e quindi a concentrare tutta la nostra tensione a livello muscolare. In questo modo il muscolo si contrae e stringe. Ho capito. No, perché a me mi viene quasi spesso, no? Ogni Certo. tanto, quando infatti per quello che ho fatto la telefonata, per sapere, magari conoscendo la risposta che ha dato prima, magari è un sistema di stress, magari Lei uno è ritiene di essere preoccupato. stressato, Biagio? No, perché faccio un lavoro che porta un po' di stress, sai, no? E allora potrebbe essere la Però per causa. quello che sarà quello, però ogni tanto sento proprio i denti che fanno un po' quel male. Sì. Certo. Sì. Sicuramente potrebbe essere lo stress anche lavorativo, può essere uno dei motivi per cui tendiamo un pochettino a stringere di più. Quindi Sicuramente lei- bisognerebbe poi
andare a cercare la soluzione per evitare di farglielo fare, quello che può fare durante il giorno se ne accorge di farlo al lavoro. Come dicevamo prima, esistono o delle applicazioni o dei sistemi che ogni 20-30 minuti le danno una notifica e le ricordano di non stringere i denti. Perché a volte mi veniva da mangiare tipo i chewing gum, quindi rovinano i denti quelli. Più che altro, più che rovinare i denti, il masticare il chewing gum porta a un stress a livello muscolare che, se si stanca, si contrae e quindi può peggiorare poi il serramento. Grazie. Ho capito. Grazie allora Grazie a lei. Arrivederci, Grazie, buona naturalmente. giornata. Buona giornata. Allora, intanto, giusto un'indicazione, potete fare domande su qualunque tema, ovviamente, alla nostra odontoiatra, ovviamente in ambito odontoiatrico, quindi possibilmente non è obbligatorio parlare di bruxismo, però rimaniamo comunque in ambito odontoiatrico. Allora, intanto la regia ha proposto una grafica che parlava, insomma, dell'eterno problema di qualunque disturbo fisico della salute esistente al mondo, cioè caffeina, alcol, fumo, sul bruxismo proprio, però in questo caso. Adesso non so bene come possa influire. Ecco, la regia ce lo sta riproponendo, cioè il consumo di tabacco, alcolici e caffeina può contribuire al bruxismo. Questo cioè può contribuire magari ai denti gialli, al deterioramento. Può contribuire probabilmente più che altro a una questione sugli alcolici o sulle bevande gasate, una questione sul consumo e sull'abrasione del dente, sul consumo acido, più che sul rovinamento, appunto sul consumo da serramento o un aumento di stress muscolare, direi più su una questione di pigmentazioni, sicuro, certo. Allora dovremmo avere una telefonata. Pronto? Pronto? Di nuovo silenzio. Sì, senta, no, non mi risponde nessuno. Senta, l'unica cosa, vediamo allora. Scusi, come si chiama? Da dove chiama? Mi guardi, scusi. Senta, potrei consegnare il cesto a un vicino? Perché io No, purtroppo sto correndo. questo sono i preregistrati. Allora, niente, 011 06 00 774 per le vostre telefonate, 348 80 42 54 per i vostri sms o WhatsApp. Allora, dottoressa, io tra l'altro poi avevo delle domande anche d'attualità che volevo farle, ma magari nella seconda parte. Ecco, possiamo dire davvero che al giorno d'oggi, forse non accadeva qualche anno fa, però è possibile ricostruire una dentatura adesso perfetta e soggettivo anche, per carità. Però effettivamente si può arrivare appunto ad avere una dentatura da fotografia, tra virgolette, anche in casi di bruxismo, insomma, particolarmente. Assolutamente sì. Bisogna sempre fare una media tra quello che è la parte medica e la parte cosmetica, ovviamente. Il paziente è sicuramente più attento a tutto ciò che è l'estetica dentale, quindi quando arriva a chiederti un rifacimento, di aggiustare il sorriso, ti chiede di avere il sorriso hollywoodiano, il sorriso dei VIP. Spesso però ci si ritrova magari ad avere una situazione in cui i denti non sono perfettamente allineati, ci sono delle mancanze, degli spazi, quindi bisogna poi andare a fornire quella che è la soluzione più estetica sicuramente per il paziente in base alla sua situazione iniziale, e in questo ci viene in aiuto generalmente delle ricostruzioni provvisorie che forniamo al paziente per fargli capire quello che può essere il risultato che potremmo ottenere, chiamato mock-up, e sono delle vere e proprie simulazioni che facciamo in bocca al paziente, così che lui possa andare a casa, parlare con amici, parenti, avere un consiglio e dopodiché decidere di portare avanti il valore, dare il lavoro e dargli quindi un valore e un risultato realistico, ma soprattutto che può visualizzare non solo con un computer, non solo in una fotografia, ma in 3 dimensioni dentro la sua bocca. E questo è un valore aggiunto che è possibile fare al giorno d'oggi e che io offro generalmente ai miei pazienti. E volevo chiedere ancora 2 tecniche che si usano, qui vado sull'estetica del sorriso in generale. Le faccette dentali, di che cosa si tratta intanto? Allora, le faccette dentali sono delle ricostruzioni estetiche in ceramica generalmente, che vengono posizionati sulla superficie esterna del dente. Possono essere posizionate solo sui denti davanti o anche sui denti posteriori eventualmente, e ci vengono in aiuto laddove si debba andare a cambiare o il colore o fare piccole modifiche di forma sui denti, ridando una
una generalmente simmetria al sorriso. Una delle situazioni principali in cui vengono effettuate sono magari se ci sono dei diastemi, cioè degli spazi tra un dente e l'altro, e quindi vengono ricostruiti in questo modo, oppure se abbiamo dei denti con dei piccoli disallineamenti, cioè leggermente accavallati, a volte invece di intraprendere una cura con un apparecchio, che soprattutto negli adulti, anche se sono delle cure breve, a volte non fanno piacere o non c'è l'interesse, si può andare a posizionare delle faccette in modo da creare dei giochi d'ombra e di volumi per cui i denti risultano poi, quando uno andrà a sorridere, perfettamente dritti e bianchi. E a proposito di bianchi, a proposito di quello che dicevamo prima, che caffeina e tabacco forse influiscono più sul deterioramento anche del colore, sai già cosa sto per chiedere, parliamo di sbiancamento. Sì. Allora, lo sbiancamento dei denti è un trattamento anche questo estetico e totalmente sicuro, non dà nessun tipo di sensibilità dentale. Esistono diversi tipi di sbiancamento al giorno d'oggi in base all'intensità di bianco da cui partiamo e che vogliamo ottenere. Nel caso in cui ci sia necessità di avere un trattamento un pochino più intensivo, possiamo utilizzare un trattamento professionale della durata di una quarantina di minuti in studio tramite l'applicazione di un gel che viene attivato da una lampada, o delle mascherine personalizzate da portare la notte a casa per circa un paio di settimane. Allora, intanto, sì, interessante quell'immagine, sembra quasi un po' una maschera da sub. Allora, dovremmo avere una telefonata. Pronto? Pronto? Buongiorno, come si chiama? Da dove chiama? Mi chiamo Angelo, chiamo da Novara. Senta, c'ho un problemino. Prego. Dunque, si è rotto un ponte e mi è rimasto il perno dentro. Me l'hanno tagliato. È rimasto il moncone dentro. Cosa faccio? Devo tagliare la gengiva per toglierlo, oppure lo lascio così che la gengiva lo ricopre? No, se le è rimasta la radice dentro alla gengiva, il dente si è rotto e quindi la parte di dente è rimasta dentro il ponte, non le consiglio di lasciarlo lì o di far ricrescere sopra la gengiva, perché sicuramente la gengiva non ricrescerebbe sopra e poi rischia che le si formi un'infezione, perché quella radice, se si è rotta, è un ricettacolo di batteri. Quindi da quel punto di vista sarebbe preferibile poi togliere il dente sotto la gengiva. Grazie. Ok, va bene, grazie. Arrivederci. Grazie a lei, naturalmente. Sì, io ho lasciato fare la domanda perché è stato bravo, non si è lasciato condizionare, ma ricordiamo sempre, audio del televisore deve essere assolutamente abbassato a 0. 011 06 00774 per le vostre telefonate in diretta, 348 80 40 254. Per mandare sms o WhatsApp, sbiancamento dentale fino a 16 gradazioni di bianco diverso, le risulta, dottoressa? Allora, generalmente dipende sempre dal colore da cui partiamo, Sì. però ovviamente se abbiamo un paziente che fa un forte uso di caffè e di tabacco, quindi arriva con delle macchie da nicotina importanti, viene generalmente prima effettuata una pulizia e uno smacchiamento tramite delle polveri chiamate airflow, e quindi già così si ottiene uno sbiancamento. Dopodiché dal colore da cui si arriva si può scendere di un paio di tonalità. 16 tonalità solo con uno sbiancamento mi sembra un po' eccessivo, e magari la combinazione dei due trattamenti in cui si riesce ad ottenere assolutamente un risultato del genere. Vero anche da dire che se dalla regia vediamo la scala colori che conosciamo, facciamo conto che la maggior parte della popolazione ha un colore dentale che va dalla 3 al 3,5 fino ad arrivare a un C3, andando avanti con l'età, perché i denti tendono un pochettino ad ingrigirsi, quindi quelli sono i colori tipici. Il BL2 e BL3 o il B1 sono BL2 e BL3 i colori che si possono ottenere con lo sbiancamento fino a quello che si può arrivare. B1 e B2 generalmente il colore dei denti da latte. Quindi dei bambini. Interessante questa grafica, questo spettro di... Quella è la scala che utilizziamo delle resine composite che noi abbiamo, che avviciniamo al dente per vedere il colore dell'otturazione magari, o della ricostruzione, o il colore delle faccette che vogliamo andare a fare, o quando facciamo lo sbiancamento si fa una fotografia col colore iniziale e poi si confronta con i colori che è stato ottenuto. Esatto.
Eccole qua, infatti. Allora, le posso chiedere di che cosa parliamo quando parliamo di ignatologia o gnatologia? Allora, l'ignatologia è quella branca dell'odontoiatria che si occupa dei problemi dell'articolazione temporomandibolare, del bruxismo e del serramento. Quindi esistono degli specialisti che hanno preso una specialità di 3 anni in ortodonzia e ignatologia, che quindi si occupano solo di questa problematica, e possono occuparsi anche di tutte quelle che sono i dispositivi che si possono creare per esempio le apnee del sonno, nei pazienti che hanno problemi di russamento, di apnee notturne, fino ai gradi lieve ovviamente, perché sennò poi c'è bisogno di intervento di un otorino, possono essere creati dei dispositivi degli avanzatori mandibolari che si possono utilizzare per ridurre questa problematica, usandola come alternativa a quella che è la CPAP, quindi la classica mascherina che si usa di notte per respirare. Senta, poi come dicevo volevo chiedere alcune cose d'attualità, intanto una battuta ma non troppo, siccome molti dei nostri telespettatori non hanno la possibilità di scaricare un'app antibruxismo, Ok. diciamo, anche se sicuramente sarebbe utile. Noi sappiamo, per esempio, mettersi dei promemoria in casa o a lavoro. Generalmente sì, può succedere per esempio di posizionarsi, se uno al lavoro o lavora alla scrivania, può posizionarsi un post-it sullo schermo, magari degli adesivi, che sa che quando guarda quell'adesivo, quel post-it, si trova il memorandum del sto bruxando e prendere consapevolezza di quella che è la problematica. Quindi quello può essere un metodo casalingo, o se non ho un post-it, quando guardo un determinato oggetto che so di aver sempre intorno a casa. Un'esortazione, insomma, un po' come il famoso film contro Isi e Benigni, ricordati che devi morire, ecco, nello stesso ricordati che non devi bruciare. Esatto, comunque con la tecnologia, adesso come ci spiegava la dottoressa, ci sono anche metodi, diciamo, elettronici, tecnologici per provare a ridurre, perché giustamente diceva è un problema soprattutto notturno e lì si può usare un bite. Notturno negli adulti inizia a essere una problematica in realtà diurna negli studenti, come dicevo, perché spesso la tensione della preparazione degli esami o la tensione scolastica porta già ragazzini, ma a partire da 12-13 anni, a stringere forte o magari a masticare la guancia, per esempio, e quindi poi trovarsi gonfi o comunque avere dolore, assolutamente. 011 06 00 774 per telefonare, parlare in diretta con la dottoressa Giorgia Carpegna, 348 80 40 254 se volete mandarci SMS oppure WhatsApp. Allora, volevo commentare con lei alcune notizie. Innanzitutto, ecco sì. No, allora una cosa molto importante, visto che se ne parla tanto, il grave problema della violenza sulle donne, ovviamente ci sono campagne di chirurgia estetica gratuita, perché anche da quel punto di vista è sacrosanto ed è qualcosa che penso che sia assolutamente legittimo. Può capitare a volte ovviamente che in studio arrivino delle donne che hanno subito dei traumi e che quindi richiedano la necessità di ricostruire un dente piuttosto che altre o più eventualmente denti, quindi assolutamente sì, e fortunatamente ammetto che in studio non è mai capitato, perché in questi casi insomma, generalmente prima si procede ad andare, certo, è necessario andare in ospedale ed effettuare quella che è la denuncia. Bisogna però dire che nel momento in cui ovviamente ci fosse la necessità, anche un qualsiasi medico, anche in ambito privato, può comunque aiutare e fornire tutti quello che sono i mezzi ed effettuare un referto di ciò che ha visto e ciò che è successo, quindi ci fosse la necessità, e poi fornire quelli che sono i numeri utili in questi casi ovviamente. Allora, un discorso un po' più leggero ma neanche tanto, perché sulla psicologia che riguarda in questo caso la dentatura. Allora, il titolo è un po' particolare, palestinesi in questo caso, ma poi abbiamo notizie che arrivano da vari paesi. Pazze per le fossette, boom di interventi estetici a Gaza. Un bel sorriso vuol dire una bella persona, è un po' lo slogan. Ora, ovviamente questo è un discorso che a noi riguarda poco, però le mode, la volontà di essere in un certo modo, mi ricordo che qualche puntata fa parlavamo di quella famosa modella, figlia anche di una famosa rockstar, lo possiamo dire Bianca Jaggers, che aveva lanciato un po' la moda di avere una piccola, esatto, fessura tra i due incisivi. Assolutamente.
Sì, ci sono dei periodi in cui ci sono delle mode che vengono seguite di più, ovviamente rispetto ad altre. Le faccette è una moda che si ripresenta spesso nel tempo, la forma delle faccette è quello che magari va un pochettino a cambiare. Delle Complessivamente- fossette, vuoi No, no, dire? faccette. Ah, delle Fossette lì, faccette, le ok. fossette sono le fossette del Sono sorriso, queste, qua. ok. Ma quella è una parte di chirurgia estetica di cui non può essere influenzata solo dalla forma dei denti, bisogna proprio Quello è pensare a proprio tutto il- crearla esatto, sì, con sì. dei fili che vengono inseriti e che trazionano a livello muscolare. E Invece detta sulle proprio in realtà, faccette- generalmente le fossette sono genetiche. Non è una cosa che possiamo implementare allenando i muscoli o dimagrendo, ingrassando. Insomma, la una zona. moda molto molto difficile. Assolutamente ecco, sì, che- perché senza un intervento chirurgico non ci si potrebbe arrivare. E invece ad oggi quelle che sono le mode principali, per esempio nei ragazzini, la scorsa volta abbiamo avuto un Sì. ragazzino che ci ha telefonato, è quella di avere i denti d'oro o le mascherine d'oro con i brillanti come i rapper americani, per esempio. Ed è una cosa che ogni tanto arrivano a chiedere. E che dicevamo essere però al di là di tutte le questioni anche etiche, però estremamente costose. Eh beh sì, perché comunque se vogliamo, un conto se lavoriamo solo di metallo, ma se nel momento in cui uno dovesse parlare di oro, per quanto sia un oro medicale, assolutamente, però quelli sempre i costi sono, la lega è una lega preziosa ovviamente. Negli ultimi tempi, dottoressa, le posso chiedere, può voler dire anche anni, non per forza andiamo nel Certo. tempo ridotto, però ha avuto modo di cogliere tendenze da parte dei pazienti di un certo tipo? Perché estetica del sorriso va bene, avere un bel sorriso, quello effettivamente non è molto opinabile, però magari volere qualcosa di particolare. Allora, ci sono stati in realtà come periodi, come trend, ci sono stati appunto quelli del diastema tra i due incisivi, e c'è stato il trend dei canini un pochettino a forma più È appuntita come vampiri o gatti eventualmente, adesso c'è quella delle mascherine. Poi per il resto quello che la maggior parte dei pazienti chiede in realtà è di avere i denti bianchi, Certo. i denti allineati e di avere una bocca sana. Certo, insomma, un estetismo, diciamo, classico, Assolutamente. giustamente. Ok, noi intanto ci avviciniamo verso la conclusione. Allora, ecco, dovremmo avere una telefonata, sì. E allora, pronto? Chi c'è in linea? Pronto? Buonasera, Buonasera, come si chiama? Da dove chiama? mi chiamo Francesco, chiamo da Bologna. Lei, secondo me ha già chiamato la scorsa puntata per i denti d'oro. Dico bene? Cosa? Niente. Ha già chiamato per i denti d'oro, dico bene? No, No. Quanti anni ha Francesco? 26. Prego con la domanda, poi verificheremo. Pronto? Ho messo giù, perché secondo me, non so, a me sembra tanto Una lo voce si spettatore già sentita, è abbastanza, un sì. No, quindi forse ha sentito parlare di lui, perché in tal caso, ecco, parlando di denti d'oro avevamo avuto proprio Sì, una questo telefonata. intervento. Allora, diciamo quanto è migliorata la chirurgia del sorriso, in questo caso legata al bruxismo, torniamo al titolo del giorno, negli ultimi anni, quindi come materiali, come tecniche. Come materiali e tecniche assolutamente offre molte opzioni in più, perché rispetto a una volta in cui l'unica cosa che si poteva fare era un mantenimento della situazione nel momento in cui ci trovavamo davanti al problema e quindi avevamo soltanto il bite come soluzione, ad oggi possiamo proporre al paziente la possibilità di ricostruire i suoi denti, quindi di ritornare a una bocca sana con delle dimensioni dei denti normali e uguali. E se invece parliamo di quanto riguarda dolori poi articolari o muscolari, quello che sono stati questi trattamenti prevedono o delle infiltrazioni come si fanno nel ginocchio di cortisone a livello o di acido ialuronico a livello dell'articolazione per rimuovere quella che è l'infiammazione, oppure come abbiamo detto all'inizio della puntata del Botox a livello muscolare per bloccare quella che è la contrazione nel caso di pazienti che arrivano ad avere dei veri e propri spasmi. Tanto ci è arrivato un messaggio che andiamo a leggere. I denti devitalizzati possono dare problemi di salute. Su internet ho letto cose preoccupanti, hanno un fondo di verità o sono bufale?
Allora no, un dente devitalizzato, se è devitalizzato correttamente e se non ha infezioni non dà nessunissimo problema, e nel momento in cui viene ricostruito e poi ricoperto con quello che può essere un intarsio in ceramica o una capsula in base alle necessità del dente singolo, può essere comparabile a un dente sano, normale, non devitalizzato. Quindi assolutamente non creare nessun tipo di problematica. Se il dente invece non viene devitalizzato correttamente può essere fonte di infezioni, ma quello anche un dente con una carie non fatta nel modo non curata o altro. Quindi un dente devitalizzato correttamente assolutamente non dà nessun problema a livello sistemico. 011 06 00 774 per le vostre telefonate in diretta, 348 80 40 254 per i vostri sms o WhatsApp. Dottoressa, siamo quasi in conclusione. Io volevo fare una domanda, che arrivano le feste e tra l'altro iniziano a uscire le prime notizie, insomma, per così dire, riaumenta la pressione sugli ospedali, blocco degli interventi. In realtà sappiamo che per ora non è ancora così. C'è un trend. Sì, Allora, da un punto di vista, nel vostro studio, da un punto di vista odontoiatrico, com'è la situazione? Possiamo assolutamente rassicurare? C'è un po' di preoccupazione? Sì, è vero quello che hai detto, che sicuramente stanno riaprendo alcuni reparti che erano stati chiusi, o delle sale operatorie, o delle sale operatorie delle zone di terapia intensiva, ovviamente perché stanno aumentando il numero dei casi. Per quanto riguarda la parte odontoiatrica, le precauzioni che stiamo utilizzando e che abbiamo sempre utilizzato, non abbiamo mai smesso, ovviamente permangono, quindi nessuno sta abbassando la guardia, anzi c'è un'alta consapevolezza di quello che è la situazione. Tutti gli operatori sanitari ad oggi tendenzialmente hanno già effettuato la terza dose, in Piemonte sicuramente, quindi c'è una protezione anche da quel punto di vista lì, ed è richiesto tra l'altro anche a tutti i collaboratori operatori dentro gli studi dentistici a dimostrare quotidianamente il Green Pass, quindi qualsiasi nuovo contagio o altro viene bloccato prima che il dipendente o i collaboratori entrino in studio. Allora, non so se abbiamo ancora una telefonata al volo, proviamo. Pronto? Pronto? Buongiorno, mi chiamo Susi, telefono da Torino. Buongiorno, al volo che dobbiamo chiudere, prego. Volevo sapere se le faccette una volta messe possono danneggiare i denti. Assolutamente no, perché vengono incollate sopra al suo dente, quindi diventano un tutt'uno col suo dente sottostante tramite la colla specifica che viene utilizzata, perciò il dente sotto, anche se è necessario magari limarlo un pochettino, ridurre la dimensione, non viene assolutamente rovinato. Bene, grazie. Allora, siamo riusciti a prendere ancora una telefonata e con questo io ringrazio i nostri telespettatori e ringrazio l'odontoiatra, la dottoressa Giorgia Carpegna, per essere stata in studio con noi. Grazie dunque, dottoressa. Buongiorno, dottore. Si chiude qui. Naturalmente un buon proseguimento con i programmi di Rete 7.